Serendipity, una delle mie parole preferite. Ah, sì? Mm-hmm. Perché? Ha il suono giusto per quello che esprime, un fortunato incidente. Mm. Salvo che, secondo me, non esistano gli incidenti. C'è sempre il destino dietro. Sei sicura? Ken, io credo sia rischioso usare l'espressione anima gemella. Implica un elemento magico su cui non si ha alcun controllo, come il fato, il destino. Credo che convinzioni del genere possano farci perdere di vista il traguardo. Peraltro, se la terapia procede regolarmente, ti accorgerai che ci sono molte, molte persone al mondo che possono renderti felice. Lo dici perché ci credi? Sì, certo che ci credo. Se scegliamo tutti e due lo stesso piano, è segno che dobbiamo restare insieme. Sei un delirio. Ma no. Dai, entra. Fai un bel respiro e quando si chiudono le porte scegli il piano. Non riesco a capire. Non c'è niente da capire, devi solo avere fede. Fede in cosa? Nel destino. Implica un elemento magico su cui non si ha alcun controllo, come il fato, il destino. Sì, sì, sì. Leggibile, leggibile. Non so neanche perché lo faccio. E ti prego, lascia che il destino faccia il suo corso. È stato un incidente. Riscrivilo, per favore. Non posso. Questo è un segno. Il destino ci dice di lasciar perdere. Implica un elemento magico su cui non si ha alcun controllo, come il fato, il destino. Sei strana e intrigante come donna. E adesso? Aspetta qui. Ecco lei. Che significa? Quando il biglietto da $5 tornerà nelle mie mani, potrò chiamarti. E quando sentirai la mia voce dall'altro capo del filo, potrai credere nel destino. Implica un elemento magico su cui non si ha alcun controllo, come il fato, il destino. Sai, Sara, è stupendo da credere. L'idea che nella vita ogni singolo evento faccia parte di un superiore disegno per unirci all'anima gemella è molto bella. Implica un elemento magico su cui non si ha alcun controllo, come il fato, il destino.